Lasagna Palla a Lazovic Prova a cambiare la situazione con una giocata in avanti Prova la giocata di Fino Deve buttare dentro un cross Palla in mezzo Occhio al tiro E ma sono sempre lì davanti Occhio alla conclusione Trener Porca traia Velozio Straordinario Velozio Sì che Velozio ti ha regalato il golasso eh Te l'ha regalato il golasso Sì che cazzo Aveva già capito dove sarebbe finito il pallone Ha avuto un buzzo di grandissimo attaccante Di quelli che intuiscono prima cosa sta per accadere Sì dove l'aveva tirato E bene o male con il pescello agli altri Però sì che bello E vabbè Così